ciao avanti avanti bello che bello mi ha fatto passare avanti dai Giuseppe dai tu Alessandro dai guarda Stefano Giuseppe guarda dietro guarda Giuseppe va guarda stupido guarda stupido guarda stupido calma dai Giuseppe dai Giuseppe dai butti là dai Giuseppe tu a Giuseppe credici Giuseppe credici ho detto prima credici